Noi siamo andati difettati, che a te? Chi li vuoi di uno camminando su un filo? E basta niente per far ripassare la parte sbagliata. E mai che sta in cadere a testa alta, calibre chi ne scuola. Che è cadendo, sto per te, nasce la vera. Che è la nostra legge? Non ci faccio più. Perché io non sono cattivo. Non sono stato io. Io non sono così. Io non sono tanto attivo. E tu? Ovvero? Gaetano? Vieni sempre alta la testa. Nina, non devi perdere la speranza. Ma quale speranza? Quale speranza? Una vita nascosta e una pallotta l'infronte, ma che speranza hai? Non battere assenza, sì, ma se c'è stata la speranza. Quando mi faccio l'us, faccio accettare una casa più bella che questa. Lo trovo io, amore. Eppure la casa mia è strunza? No. A casa tu ci stanno i delinquenti che ti hanno messo al mondo. Toto. Tu veramente mi sei frate. C'è un po' che ci stanno i miei tutti. Lo è frate. Io ritradisco gli amici. Ma quali amici? Stato accorto che di me non fanno. Guardati intorno, toto. Chi ti è? Però ma io non so da dove iniziare. Inizia da chi ti vuole bene, cam. Pensa bene a quello che fai. Vieni via con me. Senza quello che ti aspetta fuori. Ma il tuo futuro. Ma il tuo futuro. Ma l'amore è visto come una forma di riscatto. Di futuro. Ma stai scoppiando ora, lì? Ma scusa, ma dura. Come la caccione. Sto sto reddendo con me. Io la so la tua storia. Non è l'amore quello. E tu che cazzo le sai dell'amore, eh? Ti prego. Ti prego, resto con me, ok? Qui per me. Fallo per me. Se vinci tu vengo anch'io. Mi sa che lui ci viene a te. È tutta colpa dell'amore, come allora. È quello che muovo a me. Chiudiamo, Teresa. C'era tutto intorno all'amore. L'amore non si può fermare. Che voglio di essere fiero di me. Che sono tuo padre. Tutti ci sono prezzi, papà. E quello dell'amore è un prezzo giusto. Tu sei natica, sì. Devi stare tranquilli. Ci pensa il tuo papà. Non è sceso che no. Non ti piacciono gli abbracci. Guarda che sono belli, invece. Ti fanno sentire meno suono. Mi pensano che c'erano più coraggio di essere a navegare a me e se che hanno caluto sull'acqua. Tu lo sai che i lupi se li mangiano? Dite a mio padre che non ho avuto paura. La strada non botta a di scia parte. Essi pensano di essere più forti. Se te voglio ripiepire. Io adesso non me lo vedo io. Io adesso non mi lo vedo io. Io vi conosco tutti quanti. Uno per uno. E so che avete sbagliato. Ma voi potete essere più forti dei vostri sbagli. Fortunato, figlio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.